debo odiártelo sinceramente, como la perra ya se supo soportar. Ma piangi pure, queste lacrime ti faranno bene. E piangi anche di più, mentre io ti farò un discorso da ascoltare. Sei una sciagurata, quasi dannata viva! C'ho l'uomo. Ascolta bene, figlio. In un abisso, buio e fondo. L'anno di splendere. Ma c'è l'orrore, fiammeggiano, di fuochi che consumano. La sulfurea aria, senza luce, soffocata da nebbie tumose di una tenebra infetta. In questo luogo, immorano migliaia di differenti specie di morti che non possono morire. Dito, aiutatemi! Laggiù, sanno gli esseri sciagurati come te. Come te, che hanno trascorso come il sogno, interi anni. Tra colpe illegittime, segreti amori incestuosi, e ci si maledicono in eterno. Allora preferirai che ogni bacio di tuo fratello fosse stato piuttosto la punta di una spada. Ma basta, mi farti vedere che questo sentimento ti scavi in cuore qualcosa di nuovo. Dimmi. C'è stato qui niente che mi liberi da questo male. In modo semplice, non disperarti. Il Dio è misericordioso e ti concede la grazia persino a questo punto. Ma dovrai far così. Per prima cosa, per salvarti l'onore e sposare il signor Sorano. Poi, per salvarti l'anima, abbandonare questa vita e d'ora innanzi vivere soltanto per lui. Non sospirare. Lo so che le lusinghe del peccato sono difficili da abbandonare. Parlo, è come volere la morte. Ma ricorda ciò che deve avvenire. Sei disposta? Come me, si sarebbe messa in giro
coglioni davanti a lui a chiedere il suo amore. Voi? Voi non siete degni di pronunciare nemmeno una volta il suo nome, senza donarlo degnamente. E neppure, a meno che prima non vi siate inginocchiato, di sentirlo pronunciare da un altro. Come si chiama? Non siamo ancora a questo punto. E sia sufficiente sapere che voi avrete l'onore di essere il padre di chi è stato generato da un padre simile. E insomma, non fosse accaduto quello che è accaduto, mi sarei mai affannata a pensare che ci foste voi al mondo. E se non fosse per questo matrimonio, non ci penserei nemmeno ora. Dimmi il suo nome! Ahimè, questo è tutto. Ci volete credere? Che cosa? Che non lo saprete mai. Come? E se lo saprete che io sia maledetta? Non lo saprò, donnaccia! Ma t'aprirò il cuore! E ce lo troverò! Fatelo! Su, fatelo! Sì. Mi strapperò a pezzetti questa meraviglia di pezzo per pezzo! Il mio signore allegro! Il coraggio di ridere! Avanti, squadrina! Dimmi il suo nome! O quanto è vero Dio! Ti farò la carne a brani! Che morto, che dolce! Che orribile amore! Dunque ti strapperò i capelli! E porterò questo corpo leproso di libidine fra la polvere! Giù! Dimmi il suo nome! Orinde, grazie a te! Orinde, senza dolore! E canti di esultanza! I tesori della terra non ti salveranno! Lessero gli angeli in lacrime, o venissero re in ginocchio a pregare per la tua vita! Nemmeno questo prevarrebbe sulla mia lacrima! E tu lo trovi ancora! E di che cosa? Di morire? No, no, siate un telefono. Ti sfido senza paura. Colpisci e colpisci di lascerò la vendetta di tuo Dio. E tu la sentirai bene. Ma prima di morire dimmi. E dimmi la verità. Sa di questo tuo padre? No, giuro su me stessa. Vuoi confessare? E io? Ti risparmierò la vita. La mia vita? Non voglio pagarla così cara. E io non voglio più trattenere la mia vendetta!